nostra vocata potentissima. Santa Rita, dono eletto del cielo. Scendiamo tutti. Viva Santa Rita! Sta un po' qui perché sta avanti.
non si sente più. Thank you.
Salite! Di fede che condividiamo col cuore. Ringrazio il comitato sempre presente che ci aiuta a poter, come segno di carità, di speranza e di fede, un po' di pane. Mi raccomando, non ci sono prosciutti dentro. Dunque, piano piano, piano piano. Non c'è prosciutto, non c'è mortadella. Dunque, è un segno di devozione e di fede. Lo dobbiamo spezzare, perché stasera abbiamo pensato che ci sono poche persone, però come vedete, è grazie del Signore, sono in mezzo. E dunque, questi... Signore nostro Dio, nel benedire e santificare questo pane, segno del tuo amore e della tua provvidenza, benedici coloro che lo offrono, in segno di devozione, che Santa Rita sia sempre presente nei momenti belli e difficili della loro vita, come sostegno e compagno. Gloria al Padre, viva allo Spirito Santo, come era nel principio, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Per l'intercessione di Santa Rita, vi benedica Dio Onnipotente, Padre, e Figlio e Spirito Santo. Amen. E viva Santa Rita! E viva! Santa Rita è nata il 22 di maggio dell'anno 1363. Margherita cresceva vivace tra il sorriso di babbo e di mamma, la portavano spesso in campagna nella culla di vimini all'ombra. Babbo e mamma sudavano al sole tra le messi dorate di grano. Margherita guardava nel cielo, sorrideva all'azzurro splendor. Santa, oh Santa Rita d'Acascia, prega per me il Signore, chiedi perdono per me. Ma d'un tratto migliaia di api, tutte candide come la neve, senza antenne e né punciglioni, sulla culla s'andavano a posar. Spaventati il babbo e la mamma s'avventarono contro le api. Ci provò anche un mietitore che
schiacciando le api si ferì. Santa, oh Santa Rita da Cascia, prega per me il Signore, chiedi perdono per me. Sulla mano ferita dell'uomo si posò dolcemente un'ape. Il miracolo accadde all'istante, la ferita guarì lì per lì. Ma le api restaron con Rita e nessuno poté mai schiacciarle. Anche oggi là nel santuario queste api potrai ammirar. Santa, oh Santa Rita da Cascia, porta la mia preghiera al nostro bel Salvador. E cresceva la piccola Rita col suo gregge là tra le montagne, ringraziava ogni giorno il Signore per avergli donato il cibo. Con un poco di pane e formaggio la piccina tornava sui monti e pregava per il babbo e la mamma e pregava per ogni peccator. Santa, oh Santa Rita da Cascia, invoca Gesù Cristo, prega per me peccator. Quante volte la piccola Rita il cestino del pranzo donava alla gente che elemosinava e digiuna andava a pascolar. Tra le preci passarono gli anni e divenne una bella fanciulla corteggiata da tutto il paese, finché un triste figuro la notò. Santa, oh Santa Rita da Cascia, Santa che tutto puoi, portami al cuor di Gesù. Figuro era un giovane ricco, prepotente, manesco e cattivo, dominava a Rocca Porena e per Rita il calvario iniziò. La fanciulla decise di andare, farsi suora un vicino convento, babbo e mamma non diedero il consenso e quel triste figuro sposò. Santa, oh Santa tra le più pure, rimetti i miei peccati, prega per me il Signor. Pochi mesi regnò nella casa quell'affetto di moglie e marito. Poi lo sposo voleva un bambino che tardava a venire così. Furon liti, violenti e torture, Santa Rita pregava il Signore, dammi un figlio e calma il mio sposo, fa che lui non ti offenda, o Signor. Rita, Rita di Rocca Porena, o Santa Rita da Cascia, portami in cuore a Gesù. E la
la grazia fu presto concessa, nacque un figlio e poi ancora un altro, riuscì a convertire il suo sposo, in famiglia la pace tornò. Ma una notte, tornando da cascia, il suo sposo fu preso alle spalle, l'assassino infierì col coltello, finché morto per terra restò. Santa, Santa di Rocca Morena, o Santa Rita da Cascia, fammi tornare da Gesù. Ma il sangue chiedeva altro sangue, e i fanciulli gridavan vendetta. Santa Rita diceva ai suoi figli che il perdono anche Giuda trovò. Quella santa in ginocchio pregava ogni notte al nostro Signore: io non voglio dei figli assassini, io ti prego richiamali a te. Dolce, oh dolce sposa di Cristo, madre che tutto hai sofferto, allieva il mio dolor. Ed un morbo uccise i fratelli, restò sola la santa di Cascia, poi il convento delle Agostine la sposò con il nostro Signor. I lavori più umili e bassi fece lei suora Rita da Cascia, dedicava alla misera gente tutto il bene del suo grande cuor. In ginocchio sulla fredda pietra ogni notte parlava al Signore: dai a me una delle tue piaghe, dalla croce una spina fuggì. Sulla fronte sbocciò una ferita, sulla neve fiorivan le rose, la campana suonò le sue lodi e nel cielo la santa svanì. Madre, madre che tutto hai penato, ora che sei nel cielo, prega per noi peccatori. Sei la madre sola che degna di Dio, sana tu questo mal che m'affligge, se per me senti un po' di pietà. Oh Santa Rita, tu sola se lo vuoi. Oh Santa Rita, tu ci potrai salvare. Santa Rita, clemente regina, prega tu il Signore diletto, affinché questo male dal petto me lo togli e non soffrirò più. Farò